In sinistra 4 stringe, in sinistra 5 chiude, frena, per tornante destro, in sinistra 3 corta e destra 2 non tagliare, in sinistra 3 corta e destra 2 non tagliare, in sinistra 3 corta, in frena, per tornante sinistra, in sinistra 1 non tagliare, in sinistra 5 corta e destra 4 chiude, in sinistra piena non tagliare, in sinistra 5 tossi chiude, in sinistra 3 chiude, 2 non tagliare, roccia esterna, in sinistra 3 corta, non tagliare, in sinistra 3 corta, apre, in sinistra piena lunga, suddosso, in sinistra 3 chiude, in destra 2 media, e sinistra 5 corta, in sinistra 5, in sinistra 4 corta, apre, e destra 5, in sinistra 3 corta, in destra piena, 200, suddossi, in sinistra 4, non tagliare, 40, in sinistra 5 corta, in sinistra 4 molto lunga, 30, in sinistra 3 molto lunga, chiude, in destra 5 stringi, 50, destra 5 chiude, 30, destra 5 corta, chiude 3, non tagliare, stringi all'incrucio, in sinistra 5 stringi, stringi, 30, destra 3 apre, e in sinistra 4, in destra 5 stringi, 30, curve in destra 5, 50, sinistra 5 corta, 30, stai al centro, e sinistra 5 corta, taglia, in destra 5, e sinistra 4 chiude molto lunga, stringi, in destra 6, su cima, in sinistra piena, indosso frena, per sinistra 4, d'ossi, in destra 4, apre, in attenzione, frena, per secca destra, e destra piena, d'ossi, 100, e sinistra 2 chiude, media, e destra 3 lunga, apre, 40, in sinistra 3, apre, in sinistra 4, su cima, e destra 4, su cima, chiude, in sinistra 5, media, chiude, 40, destra 5, 40, attenzione, frena, per secca destra, 80, destra 6 lunga, chiude, 40, e sinistra 4, in destra 6, apre, in destra piena, chiude 5, e sinistra 5, d'ossi, non tagliare, e destra 3 lunga, non tagliare, apre, 60, su cima, destra 5 chiude, in sinistra 4, freno pesante, per tornante sinistro, non tagliare, 60, e sinistra 5, e destra 5, chiude corta, 30, per arrivo, e sinistra 5, e sinistra 5, Grazie a tutti.